I sistemi di altoparlanti caricati a tromba sono per qualche strano motivo un pochino negletti, un pochino trascurati sia nel campo dell'alta fedeltà sia nel campo dell'amplificazione professionale, quella al quale io appartengo. Si chiama PA, che non è pubblica amministrazione ma vuol dire Public Addressed, cioè destinati al pubblico. Un po' trascurati forse perché costano parecchio o forse perché c'è un pochino di snobismo rispetto a questi sistemi a tromba appunto, nonostante che alcune delle loro caratteristiche siano di vertice assoluto, siano nettamente superiori a quelli degli altri sistemi di caricamento degli altoparlanti. Se ci penso meglio non è esattamente vero, i sistemi a tromba in alta fedeltà sono sempre esistiti fin dagli albori e tuttora c'è una schiera di aficionados, di appassionati che continuano ad utilizzarli nei loro appartamenti per forza di cosa grandi e li amano incondizionatamente. La stessa cosa sta succedendo ultimamente nel campo dell'amplificazione, dove marchi tipo Function One e Void stanno riproponendo i sistemi a tromba e anche in questo caso con schiere di entusiasti e estimatori che non farebbero mai cambio con altri sistemi. In questo contesto si inserisce la disputa tra tecnologie line array e tecnologie point source, è una cosa che vedremo più avanti nel proseguio del video. Ma direi che prima è necessario affrontare il discorso di come sono fatti questi altoparlanti, quali sono i pregi, quali sono i difetti e contestualizzarlo un attimo nella storia dell'alta fedeltà e dell'amplificazione in generale. I sistemi Function One, Void e altri sistemi di marchi blasonatissimi, qui ad esempio state vedendo un sistema point source proposto da Meyer Sound ad esempio, non sono certo una novità, anzi la tecnologia del caricamento a tromba risale molto indietro, talmente indietro che è il primo sistema di amplificazione proposto niente po' di meno che dal nostro carissimo Thomas Alva Edison, che è colui che ha inventato il fonografo, al quale dobbiamo dire un infinito numero di grazie, e che per amplificare il suono di quel chiodo che leggeva quel rullo dove aveva inciso della musica non fece altro che accostargli a guarda caso una tromba e solamente la funzione, la forma di questa tromba rendeva udibile ai suoi ascoltatori quello che aveva appena inventato. Facciamo qualche passo avanti di decennio in decennio e in alta fedeltà dominano i diffusori del colonnello Klipsch, i diffusori che si chiamavano Klipsch-Horn e più avanti Klipsch-La Scala, erano dei diffusori mastodontici a parete ma che erano tra i pochi in grado di restituire la possenza, la dinamicità di un'orchestra sinfonica ad esempio al completo. Sul versante dell'amplificazione, qualche decennio dopo, gli impianti erano tutti a tromba, tutti appoggiati, adesso sono sospesi. Una volta si dicevano appoggiati perché risiedevano appunto ai lati del palco ed erano tutti caricati a tromba e se non avevi l'impianto Martin talmente famoso che aveva dei soprannomi, in questo caso chi non è di primo pelo ricorderà nomignoli tipo Bin Bass, Philips Shave, rasoio dovuto alla forma appunto di questi impianti Martin, e se non avevi l'impianto Martin non solo non ti sentiva nessuno ma non ti si filava nessuno. Qualche decennio ancora più avanti e fu il momento di Turbo Sound, anche questo impianto completamente caricato a tromba. A proposito, il progettista di Turbo Sound è lo stesso che sta progettando Function One adesso. Ancora quindi sistemi caricati a tromba, non ancora sospesi. Poi più avanti, forse proprio per il fatto di liberare il palco da questi muri di casse e di sospenderli, venne il momento di piccoli diffusori raggruppati a grappoli, a cluster, e allora se non avevi il Deltamax, se non avevi l'EAV, se non avevi il Meyer Sound, non eri nessuno. Quel periodo svanì presto per poi cedere la mano ai sistemi che cominciavano man mano a diventare line array, che sono quelli che vanno di moda adesso e furoreggiano dovunque, anche dove non dovrebbero essere. Ma, come abbiamo detto prima, sta ritornando un pochino la voglia, la mania degli impianti appoggiati, oppure con tecnologia point source, che in estrema sintesi vuol dire utilizzare delle trombe, come vedremo tra poco. Ma in buona sostanza cos'è un altoparlante caricato a tromba? Beh, ecco appunto, abbiamo detto caricato a tromba. Chi ha visto gli altri video, quello sul Bass Reflex, sa appunto che un altoparlante in aria libera da solo, parliamo di coni, di altoparlanti a forma di cono, quindi qui in Twitter il discorso è un pochino diverso. Un altoparlante in aria libera non ottiene nessun risultato, gli potete dare tutta la potenza che vuoi, ma lui non amplificherà un granché per tanti motivi l'emissione posteriore, ma soprattutto perché non ha nessun carico, non c'è niente che lo inviti a lavorare. È un po' come una macchina o un motorino al quale in folle diamo completamente gas, il motore sale tantissimo di regime ma non vediamo scatolire nessun cavallo, non riusciamo a misurare niente. Diverso il fatto se invece appoggiamo la macchina a terra o sui rulli e quindi noteremo dei cavalli. La stessa cosa succede agli altoparlanti, un po' tirata per i capelli, hanno bisogno di un carico acustico davanti. Un altoparlante ad emissione diretta
ha come carico acustico l'aria che è di fronte, che si troverà costretto a spingere e a risucchiare per creare quelle onde di pressione che poi non sono altro che il suono. Qui intervengono appunto le trombe, che sono quelle strutture a forma di tromba che, poste davanti a un woofer, gli creano un carico acustico tale che l'altoparlante diventa efficientissimo, cioè rende tantissimo. L'elevata efficienza è infatti la caratteristica principale degli altoparlanti a tromba. Vediamo un attimo come è composta la tromba. La forma più o meno la conosciamo tutti. La parte più vicina all'altoparlante, quella che lo carica effettivamente, si chiama gola e ha un'area che si chiama appunto area di gola, spesso con un'area inferiore al diametro stesso dell'altoparlante proprio per poterlo caricare. Dopodiché ha uno sviluppo, una lunghezza, questa tromba, che culmina con la parte frontale, quella che vediamo più vicina a noi, che si chiama bocca, con la sua area, che sarà l'area di bocca. Tra la gola e la bocca c'è uno sviluppo che può essere più o meno lungo, con una curva che prenderà 1000 nomi a seconda del tipo di sviluppo che ha: esponenziale, biradiale, cellule a direttività costante. Ci sono 1000 variabili in questo campo. Bene, questo sistema acustico, questa tromba posta davanti all'amplificatore, è in effetti un trasformatore di impedenza acustica in questo caso, che fa in modo che l'altoparlante renda al meglio. Mi spiego con uno dei miei paragoni spesso non tecnicissimi, ma che spero rendano idea. Abbiamo un tubo di gomma con 1 centimetro di diametro, dal quale esce 1 litro di acqua al minuto. Lo teniamo in mano e dopo 1 minuto avremo 1 litro d'acqua sui nostri piedi, perché non c'è sufficiente pressione per spingere e l'acqua cola sui nostri piedi. 1 litro d'acqua sui piedi. Se noi però stringiamo l'area di gola del tubo col nostro pollice, quindi gli creiamo una resistenza, lo comprimiamo un po' l'uscita, ecco che ne scaturirà un getto di acqua molto potente che arriverà magari a diversi metri di distanza. Avremo dopo 1 minuto 1 litro d'acqua, ma là in fondo, non sui nostri piedi. Ecco, il paragone inizia e finisce qui perché tecnicamente non è esattamente corretto, ma quello che fa una tromba rispetto a un altoparlante è un pochino questo. Cominciamo a capire che progettare e costruire una tromba per caricare correttamente un altoparlante è una cosa abbastanza complicata. Rispetto a un bass reflex, dove c'erano relativamente poche variabili, le variabili in gioco in un altoparlante a tromba cominciano ad essere tanti. Tralasciando la parte posteriore del woofer, ne parleremo un'altra volta, la parte frontale abbiamo visto che ha un'area di gola, un'area di bocca, una lunghezza della tromba, uno sviluppo di questa tromba e altri fattori, ognuno dei quali deve essere estremamente ottimizzato, se lo si sa fare, per far rendere al meglio il nostro altoparlante. Purtroppo qua cominciano i problemi. Queste misure sono ottimizzate solo per un range limitato di frequenze, cioè si riesce a fare una tromba che funziona bene da 50 Hz a 150 e non di più. Ed ecco che i sistemi a tromba sono, come vedrete, come noterete, molto spesso multiamplificati, cioè c'è una tromba per i bassi, una per i medio bassi, una per i medio alti, una per gli alti, addirittura una per gli altissimi. Questa è una delle complicazioni che rende i sistemi a tromba difficili da progettare, difficili da costruire, costosi e che parzialmente vanno a vanificare quello che è il vantaggio principale che abbiamo già accennato, che è la estrema efficienza. Un altoparlante, un sistema di altoparlanti caricato a tromba suona estremamente forte. Beh, chi se ne frega? No, chi se ne frega? Stiamo parlando di impianti di amplificazione, vogliamo amplificare, perché disdegnare un sistema che amplifica meglio degli altri, che rende meglio degli altri, come avere un'automobile fatta di marmo, chi se ne frega se pesa tantissimo, tanto gli metto un motore da 20.000 cc. No, ne risentirà non solo la velocità ma tutti gli altri parametri. Lo stesso succede con gli altoparlanti a tromba, che oltre ad avere un'ottima efficienza, quindi suonando molto più forte degli altri anche con pochi watt, hanno dei miglioramenti anche in altri dati, ad esempio nella dinamica. Sono estremamente più dinamici, sono estremamente più punchy, dicono gli inglesi, cioè ti danno quel cazzotto nello stomaco che gli altri sistemi forse non sono in grado di darti. E chi se ne frega, dirà qualcuno. No, la dinamica è una delle cose che rende la musica vera. Stiamo parlando di alta fedeltà, vogliamo che sia fedele e provate a mettervi in camera il gruppo degli U2 o dei Pink Floyd o un'orchestra sinfonica di 60 elementi, provate a sentire se il suono non è potente, dinamico e va dall'estremamente basso all'estremamente alto, dandoti degli schiaffoni in faccia quando c'è il pieno orchestrale o il colpo di cassa. Gli altoparlanti a tromba sono in grado di riprodurre anche questa dinamica, cosa che gli altri sistemi non riescono a fare così bene. Ecco che cominciamo un po' a inquadrare questi altoparlanti a tromba, quindi estrema dinamica, estrema efficienza, ma la cui costruzione è particolarmente difficile, quindi richiede molta perizia e molti quattrini, cioè fare
Un altoparlante a tromba sia sulla parte medio-bassa non richiede un falegname che fa uno scatolotto o un trapezio di legno con 4 buchi, ma ha una costruzione particolarmente elaborata, anche perché i parametri dei quali abbiamo parlato un attimo fa prevedono che per caricare correttamente una tromba destinata alle basse frequenze, la lunghezza del condotto e l'area di bocca devono essere estremamente lunghi e estremamente larghi, quindi prevede mobili estremamente grandi, cosa che succedeva ad esempio con i subwoofer della Klipsch, che qualcuno di noi ricorderà, sempre posizionati sotto i palchi perché non si riusciva a metterli da altre parti essendo questi giganteschi. Ad oggi il problema si risolve con le trombe piegate, che sono quelle trombe dove l'utente meno smaliziato si chiede ma dov'è l'altoparlante, in realtà è all'interno e la tromba invece di avere uno sviluppo rettilineo, frontale, dritto, viene piegata per conservare la propria lunghezza e la propria area di bocca, ma ripiegata su se stessa, complicando però la costruzione all'inverosimile ovviamente. Altrettanto complicata è la costruzione delle trombe per le alte frequenze, dove la tromba dovrà non solo caricare l'altoparlante come abbiamo visto, ma cercare di diffondere in maniera uniforme nello spazio, quindi con una caratteristica polare molto uniforme, che tiene conto anche del variare della frequenza. Ecco perché ci sono questi sviluppi di trombe che prendono nomi fantasmagorici e iperbolici, appunto trombe ellittiche, radiali, biradiali, multicellulari, a sviluppo conico, a sviluppo costante, tantissime possibilità di apertura di questa tromba, ancora una volta che danno origine a qualche conformazione strana. La stessa Turbo Sound e Function One e qualche altro sistema di altoparlanti, notate che nella parte media e alta ha all'interno della tromba questo suppostone, questo siluro che viene chiamato spesso rifasatore. Per quanto mi riguarda non dovrebbe rifasare un granché, è solo un espediente per fare in modo di avere un'area di gola particolarmente stretta, perché vi è inserito appunto questo suppostone, questo rifasatore, e un'area di bocca invece particolarmente larga, perché questo suppostone si assottiglia lasciando spazio all'area libera appunto. Quindi non è altro che un sistema per creare uno sviluppo della tromba particolarmente estremo, senza ingrandire e allungare tantissimo la tromba stessa. Ancora una volta capite come le difficoltà costruttive e tecnologiche anche nei materiali siano particolarmente complicate e costose ed ingombranti. Questo è uno dei motivi per cui gli altoparlanti a tromba non hanno avuto tantissima fortuna economicamente parlando nel mercato, sia hi-fi sia PA, Public Addressed. Ma nonostante tutto, come dicevo, stanno tornando, si stanno riaffacciando, gli impianti appoggiati stanno man mano prendendo sempre più piedi, un po' perché a molti viene la nausea a furia di sentir parlare continuamente solo di line array, quando invece un buon impianto appoggiato, soprattutto nel rock o nella dance, è ancora in grado di prendere a cazzotti il proprio pubblico, cosa che è desiderata in certi casi. Un po' perché tecnologicamente c'è una scuola di pensiero che vuole che il point source sia superiore al line array. Il line array l'abbiamo già visto, c'è un video che ne parla, lo trovate qua se volete andarlo a vedere, ed è quella tecnologia per cui una serie di altoparlanti messi molto vicini in linea fra di loro ha dei vantaggi in termini di direttività, di distanza, di dispersione nell'ambiente del suono. Ma i propugnatori del point source, che spesso ingaggiano delle furiose battaglie con i propugnatori del line array, ci sono addirittura delle denunce che sono volate nei forum degli addetti ai lavori tra progettisti bravi ma un pochino inaciditi e altrettanto bravi fonici di grossi impianti audio. Dicevo, i propugnatori del point source dicono che il point source, cioè la sorgente puntiforme, questo vuol dire, è sicuramente superiore ai line array per un fatto ad esempio molto semplice, non solo perché il line array ha inevitabilmente dei lobi laterali incontrollati, ma perché la sorgente puntiforme permette di far arrivare all'ascoltatore la musica che arriva da un solo punto e non da una serie molto lunga di altoparlanti, che farebbe in modo, come vedete nello specchietto qui dietro, fatto da una ditta che propone ovviamente altoparlanti a sorgente puntiforme, il sistema line array, secondo questo punto di vista, fa arrivare all'ascoltatore la musica con dei ritardi dovuti alla distanza e alla somma di tutti questi altoparlanti disposti in linea. Io non sono completamente d'accordo, perché un line array correttamente progettato si comporta come un solo altoparlante e non come una serie di altoparlanti singoli, ma produce un'onda cilindrica invece che un'onda sferica. Comunque, per avere un sistema point source, cioè con pochi altoparlanti, non dico uno solo ma pochi, bisogna per forza usare, per avere una pressione sonora adeguata, degli altoparlanti a tromba molto efficienti, molto dinamici,
pochi ma che suonano fortissimo. Beh, come al solito i miei video sappiamo che non sono destinati agli addetti ai lavori, che non hanno bisogno certo di guardare dei video su YouTube per saperne di più, ma sono destinati ai curiosi dell'audio. Quindi spero di aver parlato degli altoparlanti a tromba, elencandone quali sono i loro principali vantaggi e i principali svantaggi. Come al solito ci saranno i tifosi, così come ci sono quelli del Milan e dell'Inter e della Juventus e della Fiorentina, ai quali mai potrei dire qualcosa contro la loro squadra. La stessa cosa ci sarà in questo settore, dove i tifosi dell'una o dell'altra fazione non ammetteranno mai i pregi e i difetti della propria o dell'altra tecnologia. In ogni caso gli altoparlanti a tromba sono una realtà, sono una tecnologia molto efficace, efficiente, difficile da gestire, ma che dà ottimi risultati se siamo pronti anche a spendere un po' di soldi, e sono pronto a scommettere che la vedremo sempre di più nei nostri diffusori. Una parentesi: qualsiasi diffusore amplificato che avete, anche se alto così, fateci caso, ma l'altoparlante dei medio-alti a tromba. Quindi un caro saluto a chi ama i line array, un caro saluto ai fautori degli impianti point source o appoggiati, e a tutti gli altri un arrivederci sul nostro canale YouTube o sul sito collegato che è www.ilmicrofono.it. A presto!